Ieri la fuga dei 118 migranti poi rintracciati e riportati al CARA di Pian del Lago di Caltanissetta, allontanati dalla struttura. Ricordiamo che i migranti erano obbligati a rispettare la quarantena. Le forze dell'ordine hanno lavorato tutta la notte per rintracciarli e stanno continuando le ricerche in tutta l'isola. Questa notte invece sono arrivati in 114 soccorsi su 2 barconi e sbarcati a Lampedusa, mentre la Guardia Costiera rintracciava 70 tunisini su un'imbarcazione. Contemporaneamente la Capitaneria avvistava un altro barcone con a bordo 44 extracomunitari, trasferiti tutti al centro di accoglienza in contrada Imbriacola, che attualmente ospita 650 persone. E monta dunque la polemica politica anche e soprattutto dopo l'arrivo della leader della Lega Matteo Salvini. Alcuni lampedusani stanotte, con in testa Angela Maraventano, storica rappresentante della Lega, hanno bloccato simbolicamente l'unica strada d'accesso al molo commerciale. Sono intervenuti immediatamente gli uomini della Digos, i poliziotti dell'immigrazione e i carabinieri. Abbiamo bloccato tutto, non entra nessuno e non esce nessuno, è stato detto durante la protesta, mentre era in corso uno sbarco. Chiediamo 2 aerei per trasferire immediatamente questi migranti che sono sull'isola perché siamo in pericolo, ha detto ancora Angela Maraventano. Anche la ex sindaca di Lampedusa, Giusy Nicolini, è intervenuta nella polemica. A Lampedusa non c'è nessuna emergenza migranti. Dicono che siamo invasi per un vantaggio politico. Nicolini sostiene che l'isola è piena di turisti. Venite a vedere via Roma o le spiagge, venite a vedere se incontrate un migrante, dice. I problemi di questo paese non possono essere urlati. La Nicolini se la prende anche con l'attuale sindaco Martello, che sta facendo strumentalizzazione politica esattamente come Salvini. È diventato sindaco facendo la guerra dell'accoglienza, chiedendo di chiudere il centro, e invece è l'unico modo per mettere in sicurezza la comunità. Ora vuole fiscalità di vantaggio, ristori per i pescatori, ma oggi sono state trasferite centinaia di persone e l'emergenza è già cessata.